La carta per il caffè e la benzina La carta per il Colorado non ci sono spiagge Sa, qui c'è solo terra Lei non si è presentato in tribunale in Florida, tre giorni fa Non sono mai stato in Florida Prendi quella foto Chi diavolo è? Questa è la persona che le ha rubato l'identità Sendi, dichelo, Satterson Ma che... L'ha ricevuta? Facciamo così si prende la carta, è esaurita Uuuuh, mi spezziamo! Guarda, la sembra un hobbit Posso pensarci io? Devo inseguire Bilbo Ma è una follia, tu non insegui i criminali Non sei mica Batman Ah, il collo! Solo il collo, eh? Scambiamoci i dati Sandy Bigelow Patterson? Bigelow è così raro come nome Guardi che ha un cognome Jeremiah Bigelow era un cacciatore d'orsi molto famoso Bel coraggio Ecco la mia patente con il mio nome Sandy Bigelow Patterson Tana Questa è pazza! Dobbiamo parlare Comportandoci da adulti? Sì, ci sto Ah, meno male Comunque stai bene, no? Sì, e la macchina noleggiata non ha neanche un graffio Uh, grande notizia La macchina è a posto Ma la cosa più importante è che Dovevi accendere le quattro frecce Ah, meno male Ah, meno male